Allora, buonasera a tutti. Questo è il penultimo incontro che facciamo di questa stagione, poi riprenderemo in autunno. È qui con noi Andrés Moltedo Perfetti, che è professore all'Università de Santo Tomás a Vigna del Mar, una grande università che ha varie sedi, Santiago del Cile e tutte le grandi città. E, è un amico che incontriamo spesso ai nostri convegni perché lui ha dei parenti italiani, anche la moglie ha dei parenti italiani, per cui viene spesso in Italia e ci vediamo, ci siamo sempre visti ad Ancona in particolare, dove lui è sempre venuto. Tra l'altro, noi abbiamo tutte le registrazioni dei convegni di Siena e di Ancona e poi se volete vi do le indicazioni per leggere gli interventi di Andrés, che in particolare su questo argomento. Sull'argomento dell'adolescenza la nostra associazione si è occupata molto, ne abbiamo parlato anche al nostro convegno che abbiamo fatto a Perugia a fine marzo. Quindi è un argomento su cui credo che dobbiamo riflettere molto perché è un tema centrale oggi con la crisi che c'è nel mondo. Insomma, i giovani sappiamo che sono quelli che la, la devono affrontare di più. E, quindi molti degli incontri che abbiamo fatto sono stati dedicati a questo tema. Oggi Andres ci parlerà in particolare dell'adolescenza mettendo il fuoco sul tema della sessualità, come avete visto. E ci aiuterà un po', ci aiuterà un po' con le diapositive, quindi possiamo condividere lo schermo e io ti lascio la parola, Andres. Grazie. Molto grazie come sempre Giovanni per la tua amicizia e le tue parole. Ehm, Prima che tutto io voglio pedire un po' della mia, non so, disculpe, scusi, per il mio italiano, io non parlo italiano, sì, le mie antenati sono italiano, ma io non parlo, come ho diceva di prima, io parlo italiano per leggere le diversi libri e presentazioni di Vittorio, anche per vedere il calcio sul Rai o il commissario Montalbano sul Rai. No? E pertanto in diverse occasioni io posso dire alcune cose come Catarella, ¿no? Entonces sì, scusami, sì. Eh, E eh, comunque c'è ah, Monica De Marchis che sta lì vicino a te, almeno io la vedo lì vicino a te nel mio schermo, che ah. ci aiuterà per tradurre se c'è qualche parola che Sì, non... sì, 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 tantissime grazie, no? E, e anche una seconda parola prima di parlare con Giovanni abbiamo visto di parlare di questo tema di sessualità e adolescenza. Particolare sono alcune cose sul Cile, per fare un po' di un confronto, no? Di qualcosa succede qui, di qualcosa succede in Italia, no? O prima di questa cosa che no. Ecco, ok. Ya. Come sempre a me mi piace un po' di dare una contestualizzazione di qualcosa succede sull'adolescenza nel Cile. Sì. Io credo che è una cosa molto simile di qualcosa succede in Italia e questa situazione di che l'adolescenza già non è questo periodo molto breve, molto chiaro sul 13, 18, 19 anni, è un po' più lungo, soprattutto in questa popolazione
di studenti universitari, studenti terziari, no? Nel Cile in particolare, qualcosa no, stiamo osservando che è una popolazione, scusi, ya che è un po' vecchia tutti gli anni, sì, e la popolazione adolescenziale e giovanile è la più bassa in termini storici, sono approssimatamente il 21%, no, della popolazione totale. Sì. Sì, quando uno ha un po' di studio delle diverse origini, no? La popolazione giovanile nel Cile sono approssimatamente un 10-13% che sono di origine della popolazione originale, della persona che abitavano nel paese prima dell'arrivata di che gli spagnoli arrivavano, sì. Un'altra situazione che posso vedere è come la identificazione con la religione, particolarmente la cattolica, ha- tutti gli anni è molto più bassa, ya? Allora solamente un terzo della popolazione ha una identificazione religiosa. Sì. Eh. Eh, un altro fenomeno degli ultimi anni sono il fenomeno migratorio. Ya. Attualmente un 10% della popolazione giovanile è migrante, ya, particolarmente di Venezuela, ya, e la popolazione migrante è un 31% ha migrato negli ultimi 5 anni. Ok? Quando si vede qualcosa hace la popolazione, noi incontriamo un fenomeno che credo che è molto simile del che succede no, in Italia, questa popolazione che è qui in destra, no? Che ni lavora ni studia, ¿sí? Lo che in spagnolo si chiamano le giovani nini, ¿sí? Che ni trabaja ni estudia. ¿Sí? En inglés la sigla è NEET, no? No, che non lavora, non studia, sono in training, ¿ya? Y questo è particolarmente più importante in le donne giovani, sì? Ya 2/3 di questa popolazione sono donne, ya? E particolarmente il problema è che sono donne giovani in molte occasioni vincolata con il tema del cuidado del caregiver, sì, dei figli, delle genitori, degli nonni, no? Che e ha un po' di questa situazione vincolata con lo che noi chiamiamo machismo, non so come si dice bien in italiano. ¿Ya? El machismo, esta cosa del principio ¿no? de ser maschi, ¿no? Mhm. El livello educazionale, ya la mayor parte de la popolazione giovani sono con buon livello educacional, ¿ya? La educazione nel Cile sono la obbligatoria de 12 anni, ¿ya? 12 anni. Dopo alcuni giovani possono ir a lavorare con qualche parte, e qui l'educazione terziaria è un'educazione dove la possibilità è ir all'università, istituto professionale o centro di formazione tecnica. Ehm, la differenza tra l'uomo e le donne non sono significativa da un punto di vista statistico, sì. Ha un po' di differenza soprattutto nella popolazione più ricchi, no? La popolazione più ricchi ha un maggiore numero di scolarità, di anni di scolarità che la popolazione più povera. ¿Ok? Allora, ya, studiare la sessualità degli adolescenti ya, è essenziale sia dal punto di vista della salute pubblica, ya, sia di quello dei diritti umani e del sviluppo globale, no? La salute sessuale e riproduttiva
è un aspetto centrale della salute e del benessere delle persone e comprende le dimensioni biologiche, psicologiche e socioculturali degli individui. Yeah? Nella giovinezza e in particolare nell'adolescenza, la salute sessuale e riproduttiva eh, eh, toma una rilevanza particolare perché è in questa fase della vita che la sessualità emerge sia a livello biologico che psicosessuale, ya, nel quadro di un processo di generazione dell'identità ya, e di crescita e maturazione organica e fisica. Ya. E l'adolescenza eh, è una fase cruciale nello sviluppo della sessualità, infatti molte persone iniziano la loro vita sessuale durante l'adolescenza. Inoltre, a questa età il gruppo dei pari si rafforza, l'autonomia progredisce e si tende a sottolineare le differenze, le critiche e le opposizioni all'autorità. Tutto ciò rende questa fase cruciale per il comportamento sessuale e il benessere successivo. No? In Cile, come in molti altri paesi, questo periodo comporta delle sfide legate all'educazione sessuale, all'accesso ai metodi contraccettivi e alla prevenzione dei rischi associati alla sessualità come la gravidanza indesiderata e le infezioni sessualmente trasmissibili. ¿Ya? Ehm, il tema centrale è che viviamo in una società che parla molto di sessualità, ma ascolta poco i suoi adolescenti. Nel Cile le sfide di questa fase sono molteplici e complesse. Soprattutto se concepiamo il sé come un sistema di significati. ¿Ya? Comprenderemo la sessualità come una parte centrale dell'organizzazione dell'identità adolescenza. ¿Ya? Perché studiarla? Perché studiarla? Perché è una fase di formazione decisiva. ¿Ya? Eh, è un periodo critico per la costruzione dell'identità sessuale e emotiva. Le decisioni e le esperienze maturate in questa fase possono avere effetti duranti sulla salute fisica, mentale, emotiva e sociale. Gli studi sulla prevenzione di rischi aiutano, scusi, a identificare e prevenire gravidanze indesiderate, infezioni sessualmente trasmissibili, violenza di genere, coercizione sessuale e pratiche sessuali riscose. Garantisce dei diritti sessuali e riproduttivi, eh, promuove l'accesso informato a contraccettivi, un'educazione sessuale completa e un'assistenza sanitaria rispettosa, riconosce gli adolescenti come soggetti di diritti, ma non come minori da controllare. Promuovere il benessere. Un'esperienza sessuale sana favorisce relazioni emotive più sicure, un'autostima positiva, una maggiore consapevolezza dal consenso e capacità decisionali indipendenti, no? Ya. E ridurre disuguaglianze, no? La sessualità delle adolescenze è influenzata dal genere, ya? Dalla classe sociale, dalla etnia, dall'origine, scusi, dall'orientamento sessuale e dall'identità di genere. Studiarle ci consente di affrontare la desigualenza, scusi, desigualenza strutturale che colpiscono in modo diverso. Ya. Eh, la età dell'iniziazione sessuale. Sì, ok? Eh, sono le grafiche no, ufficiali dell'Istituto Nazionale della Gioventù, ya, dove si può osservare sì, come la età di iniziazione ha disminuito, sì, ok?
No, scusi, questo è un altro. Ya, questo è il percentage, no, di persone giovani che si è iniziato sessualmente, ya, ha disminuito, ya. Eh, Questo è il percentage di sì, di persone giovani che si è iniziato senza penetrazione, ya. E questa è la edad promedio, ¿sí? ¿Ya? De personas que se han iniciado con penetraciones. ¿Ya? La edad promedio è 16 anni e mezzo, no? Ok? Così, scusi. Qualcuno ha parlato? Sì, ho detto algo. Ah, oui, sì. Ok, ya, entonces, no. Scusi, ho un problema con... eh, Tengo un problema con aquí, con la presentación. Ahí está. Ya. E così, secondo questo studio, ya, l'età media di cui l'adolescente cileno iniziano i rapporti sessuali è di circa 16 anni, ya, ma tuttavia una percentuale significativa inizia le attività sessuali prima dei 15 anni, 15 anni. Sì? Il 30%, no, degli adolescenti ha avuto un rapporto sessuale prima da 15 anni. Ya l'età mezza è di, come diceva, di 16 anni, no? L'iniziazione sessuale precoce, sì, è mancanza di un ancoraggio identitario, no? Un debutto sessuale prima di una solida narrazione personale può dare origine a un'esperienza poco integrata, ya, che possono interferire con un'autoorganizzazione coerente. Le prime esperienze sessuali prive di supporto emotivo o di significato personale possono trasformarsi in nodi narrativi, generando confusione, insicurezza o sensi di colpa. Eh. L'esperienza sessuale avviene prima che venga stabilizzata, no? Una solida autonarrazione che può portare a disregolazione emotiva, a un senso di perdita di controllo o a incoerenza. Si interiorizza per paura, fretta o pressione esterna, non per desiderio personale o autodeterminazione. Ragazzi che hanno relazioni a causa della pressione dei coetanei e poi dichiarano di non aver capito appieno cosa approvano, no? O si vergognano senza sapere il perché. Eh? L'educazione sessuale, già, solo 30-20 anni fa le campagne sull'educazione sessuale e sull'uso del preservativo venivano ripetutamente censurate in luoghi importanti, soprattutto nell'epoca come la televisione. Già? Qual è il motivo nel Cile? Ehm, Ha diversi motivi. Nel Cile, negli anni 60 del secolo passato, era uno dei paesi più moderni e un vantaggio sull'educazione sessuale in Latino America. Ya. Dopo noi abbiamo la dittatura militare di Augusto Pinochet, sul 73 all'88, ya. E tutto quello avanzi sull'educazione sessuale hanno avuto un, come si chiama? Un passo indietro, no? Ya. Soprattutto un tantissimo controllo di la organizzazione conservadora, sì? Dei principi, dei valori che ha avuto una perdurabilità nel tempo. Ok? Credenze ideologiche religiose, no? Religiose, scusi, ya, che hanno influenzato una generazione di giovani e adolescenti che allora sono
la generazione che sono le padri, no? Padre e madre attuali, il papà, la mamma di questo adolescente attuale, no? In altre parole, scusi, è stata loro negata l'educazione sessuale nei canali in cui era più necessaria. Ok? Oggi possiamo finalmente affermare che il tasso di gravidanza adolescenziale è in costante diminuzione, è impossibile ignorare ciò che ha affermato i giovani. L'educazione sessuale che hanno ricevuto è stata insufficiente e questo ha un impatto diretto su problemi gravi come gravidanza adolescenziale. Questo fenomeno è particolarmente pericoloso perché colpisce una popolazione vulnerabile sotto molti aspetti e soprattutto perché crea un ulteriore divario di genere. Ci siamo abituati a pensare che la gravidanza in adolescenza sia un problema che riguarda solo le adolescenti, ¿ya? Quando è chiaro che si tratta di un problema che riguarda alla intera società. ¿Ya? Eh, la legge 28.418 stabilisce l'attuazione di un'educazione sessuale completa negli istituti scolastici, tuttavia la qualità e la copertura sono molto variabili. Un studio dell'UNICEF in Cile ha dimostrato che solo il 60% degli studenti ha dichiarato di aver ricevuto un'educazione sessuale formale completa. ¿Ya? Il contenuto si centrano sui metodi e sulla prevenzione della malattia sessualmente trasmissibile, principalmente. Argomenti quali consenso, desiderio, emotività, emozione, identità e diversità sessuale vengono spesso affrontate in modo insufficiente. ¿Eh? Un'educazione sessuale superficiale può creare un divario tra esperienza e significato. ¿Ya? Quando l'educazione sessuale è meramente tecnica e non affronta i significati soggettivi del corpo, del desiderio, del consenso e del legame emotivo, gli adolescenti rischiano di rimanere senza un linguaggio interno per spiegare eh, o dare un nome a ciò che provano, no? Questa è veramente una difficoltà molto grande entre il io e il me, no? E il io. Il sé ha bisogno di un linguaggio emotivo per dare coerenza alla propria esperienza, no? Senza un'educazione sessuale e affettiva, gli adolescenti non riescono a integrare le proprie esperienze nel senso di sé, il che crea un vuoto o confusione. eh. Uso di metodi contraccettivi, yeah, e così, yeah. Il molto, possiamo vedere qui l'informazione dei percentaggi di persone giovani che ha usato il metodo anticoncettivo di protezione nella prima relazione sessuale. Ya. El acceso y el uso de contraceptivos son esenciales para la salud sexual y reproductiva, segundo la investigación, ¿no? Conducta del Ministerio de Sanidad. Il 70% degli adolescenti che hanno avuto rapporti sessuali dichiara di utilizzare questa forma di contraccezione. Ya. Il metodo più comunemente utilizzato sono i preservativi e le anticoncezionali orali. Ya. Nel sistema pubblico è garantito l'accesso gratuito ai contraccettivi, sebbene vi siano lacune nell'istruzione e nell'uso corretto dell'utilizzazione. Gravidanza adolescenziale. Ya. In Latinoamerica Chile è il paese con minore sì, percentaggio di gravidanza ya, adolescenziale. Ya. La gravidanza adolescenziale è un tema che storicamente ha avuto rilevanza nelle politiche pubbliche perché ha portato a diverse conseguenze negative per la popolazione adolescente, in particolar modo per le donne. Tali conseguenze sono molteplici, scusi.
già, e spaziano da maggiori complicazioni durante la gravidanza, scarsi risultati accademici e una maggiore probabilità di abbandono scolastico, già? È un elemento che contribuisce alla riproduzione intergenerazionale della povertà e la disuguaglianza sociale e ha maggior difficoltà nel trovare un impiego o alla necessità di risorse aggiuntive per i genitori e le loro famiglie di origine. Mm. Questa è già, la evoluzione della gravidanza adolescenziale nel Cile. Già? Ehm, Se posso vedere, questo è delle bambine in atto, no? Ok? Se posso vedere una caída finale. La letteratura precedente riporta la idea che la maternità adolescenziale fosse molto desiderabile in America Latina, soprattutto in settori vulnerabili. No? In questi contesti si registrava una scarsa presenza di progetti di vita alterni- alternativi alla maternità, con disuguaglianza di genere più marcata, dove le donne erano confinate principalmente a ruoli domestici. Alla luce di ciò è stata sottolineata la convalidità culturale della fertilità adolescenziale e la razionalità del suo esito. Tuttavia, le partecipanti non hanno in nessun caso dichiarato di aver praticato la gravidanza. Ya. ¿Cuáles son las experiencias que afronta una gravidanza en edad adolescencial? Diverse escenari, diverse esperienze e soprattutto su cinque dimensioni. Quando si parla di la gravidanza adolescenziale possiamo avere un profilo di rischio, no? Questo profilo presenta maggiori fattori di rischio come la ripresa dell'uso problematico di droga e livelli più elevati di negligenza genitoriale, un rischio, ¿no es cierto?, della fragilità e la scarsità della rete di sostegno materiale e emotivo. eh, Anche también la gravidanza aveva un mero chiaro cosa che si è desiderato sul futuro della sua vita. Privi di una relazione chiara, i giovani di questo gruppo vedono la gravidanza come un nuovo significato per la loro vita e un motore emotivamente per il cambiamento. Questi giovani solitamente capiscono il loro futuro figlio come un salvatore del tipo di vita che hanno avuto fino a quel momento, poiché significa avere un progetto che può comportare la motivazione necessaria per raggiungere un'istruzione superiore o il complemento dei suoi studi secondari. Ya. La disminuzione di questo percentaggio è registrato nella fascia compresa tra 17 e 19 anni, a differenza di quanto avviene tra gli adolescenti più giovani. Ciò significa che il tasso di gravidanza è automatizzato, ya, e riguarda specificamente l'adolescente di età inferiore a 17 anni. Ya. Questi casi più giovani tendono a predominare nel gruppo a rischio in cui si concentrano le caratteristiche tipiche della gravidanza adolescenziale, riconoscibili in America Latina come povertà, mancanza di opportunità, disuguaglianza sociale, eccetera, no? Tuttavia, questo profilo non descrive completamente tutti i casi, no? La gravidanza adolescenziale, almeno in Cile, non sembra sempre essere incapsulata in uno scenario di povertà e desiderabilità dove diversi profili presentano sfumata nel loro di verificarsi e il sviluppo. No? In questo caso si può incontrare un altro fattore protettivo, eccetera, no? De adolescente adulto, la differenza di genere, la gravidanza adolescenziale, ya, di un lato, mentre le donne sperimentano fino all'inizio cambiamento personale e comportamentale
nonché la sensazione dei loro attuali progetti educativi, gli uomini invece sottolineano il cambiamento in termini pratici piuttosto che a livello di identità. Ya. Riferiscono di aver bisogno di impegnarsi per diventare genitori responsabili o per mettersi in riga senza riferire di aver subito, di aver subito profondi cambiamenti nella relazione e in altri aspetti della sua vita. Da parte sua, l'esperienza del parto e della nascita fornisce una svolta drammatica alla storia dei giovani donne rispetto agli uomini. Mentre per le donne questa transizione alla maternità implica diventare adulte, con tutto il peso di che questo comporta per la loro vita, ya. Nel caso degli uomini non si nota alcuna rottura, nella loro immagine del sé, al di là di questioni motivazionali. Ya. Questi cambiamenti radicali nella vita dei giovani esemplificano la differenza tra ciò che significa essere un uomo e una donna nel contesto della gravidanza adolescenziale nel Cile di oggi. Ya. La gravidanza in adolescenza interrompe il processo fondamentale del sviluppo personale. L'adolescente deve riorganizzare il proprio sé attorno a un'esperienza che non ha scelto autonomamente. E non solo segna una volta, ma impone anche una narrazione esterna che spesso è estranea al senso interiore di sé, soprattutto in contesto di vulnerabilità. Io posso consolidare un'identità segnata al deber, al peso o dal senso da colpa. Per esempio, ragazze che passano dalla essere studentessa a diventare madre senza avere il tempo di elaborare la propria emotività adolescenziale. Ya. Della infezione sessualmente trasmissibile, le malattie sessualmente trasmissibili, tra cui il VIH, continua a rappresentare un problema rilevante tra gli adolescenti. Según un studio epistemológico, ya, eh, il 20% del caso nuovi di VIH sono della persona di 15 a 24 anni. L'uso del preservativo è fondamentale per la prevenzione anche in questa fascia di età e l'uso costante è ancora irregolare. L'aumento delle malattie sessualmente trasmissibili tra adolescenti può essere interpretato non solo come conseguenza di una mancanza di prevenzione, ma anche come conseguenza di una disconnessione emotiva del corpo. Ya. Questo il sé non riesce a integrare il corpo come parte significativa di se stesso. Le decisioni che lo riguardano tendono a essere più impulsive o spersonalizzate. Il corpo viene vissuto come un oggetto funzionale, non come un territorio emotivo. Esempio, ehm, gli adolescenti che hanno rapporti sessuali non protetti non lo fanno per ignoranza, ma perché ritengono che non valga la pena proteggersi. Sì. Rispetto alle diversità sessuali, se posso vedere qui come la ultima década, los últimos 10 anni, sì, la popolazione, il percentuaggio di persone che segnalano una orientazione diversa di la eterosessuale ha aumentato sì, di un 3,4 a un 12%. ¿Ya? Em, bueno, adelantar esta sí. Non sono necessarie. Scusa. L'esperienza della sessualità è profondamente mediata dai modelli di identità di genere e dai discorsi sociali. Il sé si costruye in una tensione costante tra l'esperienza interiore e le richieste dell'ambiente. In un sistema che punisce certe espressioni sessuali o di genere, gli adolescenti potrebbero sviluppare identità frammentate o false coerenze per essere accettati. ¿Ya? Nell'ambiente scolastico nel Cile
persistano elevati livelli di discriminazione nei confronti della diversità sessuale e di genere. Quando l'ambiente impone obblighi identitari, l'adolescente può sviluppare false coerenze narrative per essere accettato. Ciò porta a un'identità emotivamente fragile o conflittuale. Yeah? Per esempio, yeah, uomini che vivono una sessualità attraverso la prestazione, non attraverso della connessione. Yeah? O adolescente LGBTIQ+, che nascono il loro desiderio o evitare il rifiuto. Yeah? Ehm, Isolamento sociale e identità sessuale dell'adolescente, sì. Yeah. E così ha fatto una mistura, ¿no? Il fenomeno Hikikomori, ya, incel, che non è lo stesso, ¿no? Ok? I gamer estremi, ho posto tutto questo in una sola slide, ¿no? Studi recenti condotti nel Cile riportano che il 20% degli adolescenti trascorre gran parte del proprio tempo libero solo in casa, il 12% ammette di evitare i contatti sociali di fuori dell'ambiente virtuale. A livello globale si è registrato un aumento del numero di ragazzi adolescenti che si identificano come incel, no? ¿Ya? Questi giovani uomini provano frustrazione sessuale e emotiva attribuendola a cause esterne, per esempio aspetto fisico, società, donne, eccetera, ¿ya? E sviluppano atteggiamenti misogini o nichilisti, no? E questi adolescenti presentano spesso disagio emotivo, difficoltà relazionali, bassa autostima isolamento cronico, anche assenza di una chiara diagnostica. Sì? Ehm, lo isolamento come tentativo di autoregolazione emotiva, no? Evitare il contatto sociale non è semplice apatia, bensì una strategia dell'identità, scusi, dell'individuo, sì, per proteggere la propria coerenza interna di fronte a esperienze emotive travolgenti, contraddittorie o non elaborate. Ya. Ehm, il, ri- il ritirarsi ya, sociale è un modo per regolare la insicurezza epistemica, no? L'adolescente evita le situazioni in cui si sente emotivamente inadeguato, esposto o incoerente. Sì? E narrazione rigida di sé e della sua sessualità nell'adolescente con dinamiche di tipo incel, la sessualità è organizzata attorno a una narrazione rigida, esterna e binaria, in cui il desiderio è irraggiungibile e l'altro. eh. Ehm, di solito questa è costruita a partire da un'identità molto rigida e che, per esempio, tomando parole di Guidano, possono essere depressive, eccetera, eccetera, no? Avanzare un po' di più. Questa, no? Ok. Un'altra situazione adolescenziale è con la pornografia, no? E i hentai, i manga, e un'altra situazione, sì? Eh, Secondo lo studio di Youth and Porn, il 73% degli adolescenti tra 13 e 17 anni hanno consumito pornografia, più del 50% lo fa regolarmente. Ya. In Cile il report della UNICEF indicano che l'accesso alla pornografia si inizia tra 10 e 12 anni. Le hentai che io credo che voi possa conoscere, no? Questa pornografia animata giapponese, sì, è diventato sempre più popolare tra adolescenti e combinano la cultura dei videogiochi e degli anime e dei social media. eh. L'esposizione frequente e precoce alla pornografia può causare una dissociazione tra corpo, desiderio e reali connezioni umane. L'adolescente assimila le immagini sessuali potenti prima di avere le risorse narrative e emotive per elaborare. No? Ciò può sopportare alla futura esperienza sessuale vuota, ansiosa o dissociata del sé. Gli hentai
offrono spesso una rappresentazione estrema del desiderio senza reali conseguenze emotive né la nascita di intervenzione e vulnerabilità. Per alcuni adolescenti con stili evitanti o strutturati del sé più fragile, le hentai funziona come una fantasia autoregolante in cui il controllo è totale e il legame non richiede di un'esposizione emotiva. Ehm, Autorotismo legato del corpo soggettivo, quando l'eccitazione si basa esclusivamente su stimoli esterni artificiali, si può creare un divario tra corpo reale e l'esperienza emotiva del desiderio. Sì? Ehm, la narrazione rigida del desiderio e dell'altro, la pornografia, ¿no es cierto?, promuove modelli di desiderio gerarchico, dominante, mascolinizzante, focalizzato sulla prestazione piuttosto che la connessione. Chio consolida una narrazione sessuale che non è, ammette vulnerabilità o reciprocità emotiva, il che interferisce con lo sviluppo della relazione emotiva reale. ¿Ya? Eh, Esempio, un ricordo di un paziente adolescente che diceva che racconta di non essere più escitato dai partner nella vita reale perché gli sembravano lenti o poco intensi rispetto a ciò che vede nel film hentai. ¿Ya? Non ha esperienze sessuali ma passa ore a guardare porno animate. Si sente in colpa, ma dice che è l'unica cosa che lo calma quando è ansioso. ¿Cuáles son los cambiamientos sobre la sexualidad adolescencial en el Chile en los últimos 20 años? ¿Ya? L'iniziazione sessuale più informata e pianificata, ¿ya? Vamos a avanzar un po' con il tema del tempo, sì. Secondo, sì, maggiore visibilità e esplorazione dei diversi orientamenti sessuali, ¿ya? Social network, digitalización de las relaciones, ¿ya? Plataforme come Instagram, TikTok, Tinder, WhatsApp stanno cambiando il mondo in cui gli adolescenti si connettano, ¿ya? Flirtano e creano legame espandendo, ma anche esponendole a rischi come sexting no consensuale, il grooming e il cyberbullismo. Ehm, Alcune delle spiegazioni per cui la gravidanza adolescenziale nel Cile è più bassa di altri anni, ha un po' di spiegazione di tantissimi giovani che attualmente preferiscono l'autostimolazione che un rapporto reale. Sì? Le è più facile, soprattutto dopo il confinamento del Covid-19, sì? Che preferiscono sì, una stimolazione più veloce, più facile, senza uscire di casa. Eh? Ridefinizione di ruoli di genere e del consenso. ¿Ya? Ehm, Questo cambiamento è stato è promosso da movimenti come il femminismo giovanile e campagne come educazione sessuale per decidere che no significano no, ya che qui in Cile sono molto bravi negli ultimi Poi 10 anni. sostanzialmente Sì? Eh, Come le dicevano già, le minori gravidanze adolescenziali a che lui la parte esistono, conto suo, persistono, no, c'è ya, tutti. y que en Chile ha bajado. Anche un cambiamento qualitativo che è vincolato alla approssimazione della soggettività, entendere che la sessualità non si tratta solo di un comportamento, ma di complessi processi identitari, ¿ya? Dove desiderio, dubbio, esplorazione, legame emotivo fanno parte della costruzione emotiva, ¿ya? Come conclusione, ¿ya? La sessualità nella adolescenza cilena è caratterizzata da un esordio relativamente precoce ed un uso crescente ma non universale di metodi contraccettivi, e nonostante i processi compiuti della riduzione della gravidanza adolescenziale persistono divari sociali e educativi. L'educazione sessuale resta una questione in soppeso, soprattutto per quanto riguarda la questione diversa di diversità e di consenso.
per migliorare la qualità di vita degli adolescenti è essenziale rafforzare politiche pubbliche, istruzione completa e l'accesso a servizi di salute sessuale e riproduttiva. ¿Eh? Stiamo aiutando i nostri adolescenti a costruire una narrazione sessuale che sia loro oppure una semplicemente ripetere ciò che la società aspetta di loro. Eh. Questo è quanto avevo preparato. Sono bene in tempo? Sì, Sì. penso. Grazie Andres. Eh. Scusi per il mio italiano. No? Eh. Tranquillo. Mi pare che la situazione in Cile sia molto simile a quella che c'è in Italia. Non ci sono molte differenze, sono esattamente gli stessi problemi che abbiamo noi qui, identici problemi Sì, che ci sono. io, io- io- io credo lo stesso. Ehm, eh, si bien siamo in diversi continenti, no? Europa e Sud America, ya. Ma la contrizione in particolare, in Sud America noi abbiamo diversi paesi, no? E nel Cile sono Argentina più, ok? Ok? Ya, però l'identità del cileno è molto simile all'identità dell'italiano, soprattutto perché la maggioria di la popolazione migrante è di spagnola, no? O italiana. Anche noi abbiamo diverse migrazioni, inglese, tedeschi, sì, ya, però principalmente una migrazione spagnola, ya, e anche italiana, pertanto abbiamo molte situazioni molto, molto similari, sì? Sì, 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 puoi dejar de... Sí, ok, scusa. Ahí está. ok. Monica, tu che sei esperta di adolescenza, vuoi fare un commento? Intanto volevo ringraziare Andres perché veramente sei riuscito a, a fare un quadro molto chiaro e poi ho molto apprezzato i dati epidemiologici che tu metti, perché spesso si parla di adolescenza come di altri fenomeni senza inquadrarle nel contesto sociale, antropologico e culturale del quale no, si vuole parlare. Quindi ti ringrazio perché sei stato molto chiaro. E, ma in linea generale mi sembra che ancora una volta ci ritroviamo penso insomma, ad essere d'accordo sul fatto che un'educazione sessuale, per non essere un'educazione meramente medica, deve essere un'educazione all'emotività, un'educazione che sviluppi il riconoscimento e la lettura emotiva, no? Quindi spesso anche qui in Italia alcuni esperimenti, alcune pratiche di educazione sessuale nelle scuole, poi parli con gli adolescenti e gli adolescenti ti dicono: ma che noioso, mi spiegano come è fatto il fiorellino, come l'uccellino impollina con il becco. E quello che manca in realtà, quindi insomma, diventa una cosa, una proposizione descrittiva, medica, sanitaria, ma non coglie il problema che qui in Italia è molto acceso e forte, che è per esempio quello della violenza di genere e del femminicidio, no? Che credo sia molto legato al discorso che Andres stasera ci propone, cioè come arrivare, no, ad un'integrazione delle proprie esperienze, non anticipando troppo quando ancora, diciamo, uno sviluppo emotivo ed affettivo della propria relazionalità ti permette di cogliere la diversità dell'altro, di non cogliere, no, l'altro come un nemico, eccetera. Quindi, insomma, questo era in generale
le prime riflessioni che mi rimanda il lavoro di Andrés, però mi fermerei qua perché magari poi ci sono anche altre domande che poi riprendiamo più tardi, non lo so. Mi fermerei qua, mi taccio. Magari qualche Ettore. volta ci racconti tutte le cose belle che hai scritto tu e Roberta. Che ne pensi? Magari dopo l'estate, quando facciamo un altro ciclo. Mm? Piacere, grazie, grazie dell'invito. Invito a titolo personale, poi vediamo se il direttivo è d'accordo, ma penso proprio di sì, dai. Ettore, vedo che stavi lì pronto a dire qualcosa. Metti il microfono. Sì, lo levo sempre. No, mi, mi ha colpito questo fatto che tramite internet i giovani di tutto il mondo sono praticamente sempre più uguali a loro. Cioè c'è un qualcosa di trasversale che noi non riusciamo bene a capire, che non sia solo internet, sono TikTok, sono tutte le loro chat, ma c'è un'omogenizzazione che è superiore a quello che noi possiamo pensare. E ringrazio Andres o André? Andres. Andrés. Andres. Andres. Andres è perché ce l'ha proprio fatto vedere, sembrava che parlasse degli adolescenti italiani, ma sono convinto che noi prendiamo un collega svedese, ci dice le stesse cose, o un collega indiano, o un collega iraniano, ecco, che in pratica i giovani, una gran parte dei giovani, non tutto, si è globalizzata e non sempre gli adulti se ne sono accorti, o solo una parte degli adulti se ne sono accorti, ecco. Per cui ti ringrazio perché l'hai evidenziato veramente bene a noi tutti. Grazie ancora. Posso fare una domanda all'oratore? Buonasera a tutti, intanto e a tutte, scusate tanto il ritardo. Ciao. Ciao, e vorrei salutarla e anzi farle i complimenti per il suo italiano che mi è sembrato molto chiaro e la ringrazio della sua... No, no, guardi, molto chiaro e sorprendente per me che insomma è un italiano molto comprensibile. Allora, volevo farle una domanda intanto sulla questione della sessualità, perché invece a me colpisce molto questa sua relazione, perché noi parliamo molto di adolescenti in Italia, no? Specialmente in questi ultimi anni, il Covid, il post-Covid, ma parliamo molto poco della loro sessualità. Invece la sua relazione verte su questo tema e a me sembra di grande interesse perché è un tema cruciale in quell'epoca della vita. E quindi mi chiedo già qui se c'è una prima differenza anche culturale o sociale tra i nostri paesi. La domanda inerente a questo è sulla materia educazione sessuale. Ora noi in Italia non ce l'abbiamo questa materia, nel senso l'educazione sessuale non è materia a sé, non è curriculare, come si dice, no? Cioè non è una materia a sé stante, ma vengono dati elementi pochissimi di educazione sessuale in altre materie scolastiche e già questo dice molto rispetto allo spazio sociale, io direi, ed educativo, psicoeducativo che noi diamo al tema. Il tema delle maternità anticipate, delle maternità precoci, non è un nostro tema, diciamo, urgentissimo, lo è sicuramente quello della violenza. La collega prima citava i Dovremmo femminicidi. anche guardare le statistiche sull'interruzione di gravidanza precoce. Sì, no, mi Le risulta. maternità, le maternità non ci riguardano proprio ma perché c'è tante interruzioni di gravidanza. Certo, ma io infatti sto parlando del tema delle maternità precoci perché è quello che il collega poneva. Hai ragione tu, sicuramente fa il paio con questo. Quindi anche questo credo che sia un tema molto dentro probabilmente la società cilena e in questo c'è indubbiamente un'evoluzione, il fatto di riuscire a istruire un tema di gestione, di controllo, forse anche di consapevolezza.
L'altro tema è quello della violenza. Forse non è un argomento sociale cileno, mentre da noi lo è questo dei femminicidi. Abbiamo un'alta percentuale, più o meno ogni 2 giorni, insomma, no? Ci sono i femminicidi, si stanno studiando e sicuramente hanno a che fare non soltanto con la non educazione all'affettività, la maleducazione all'affettività e tantissime altre dinamiche perverse, distorte e sbagliate, ma anche con un misconoscimento del sessuale che si impasta male con gli elementi più emotivi e più affettivi. C'è abbastanza scissione da noi tra il corpo e gli affetti che dal corpo derivano. Quindi la mia domanda è intanto rispetto a chi fa da voi i programmi di educazione sessuale, se è un tema governativo, e poi quest'altro tema appunto delle violenze tra i sessi. Grazie. Eh, come sempre, scusi se non ho capito bene, e come sempre, scusi il mio italiano. Prima che tutto, sì, no, esistono nel Cile come politica pubblica di educazione, ya, l'educazione sessuale in scolastica, ya, ehm, con diversa precisione, d'accordo a la, come dire, s- ehm, i valori dei governi di turno, ok? Perché esistono tuttavia nel Cile una popolazione molto conservatora, di temi valorici rispetto della Chiesa Cattolica, no? Eh, Noi abbiamo, per esempio, credo che eravamo degli ultimi 5 paesi nel mondo che non avevamo leggi per il divorzio, la separazione congeniale, no? Che abbiamo fatto 20 anni fa. Ok? Una società molto conservatora, si dice, conservatrice, ya, di Conservatrice. di tanti valori, no? E pertanto l'educazione sessuale sempre si ha buscato molto regolata, molto regolata, ok? In alcune occasioni si è fatto questa intenzione di fare che nella scuola, no? Nel liceo, le professori, le docenti, no? Siano capaci di toccare il tema sessuale di maniera trasversale, no? Ma negli ultimi tempi sono questa formazione di educazione sessuale, ma il problema è che è molto biologica, già, molto vincolata sul pezzo funzionali che di altri aspetti. E pertanto esistono una, come dire, una necessità popolare di fare un cambiamento di un'educazione sessuale integrale, sì? Che essere capace di incorporare tantissime temi diversi che non è soprattutto lo biologico. E soprattutto questo è molto vincolato con diversi movimenti popolari, e soprattutto questo movimento femminista, no? Che è vincolato a questa seconda parte della tua domanda, che è del femminicidio, no? Ok? E della violenza di genere, che nel Cile è un tema molto, molto importante anche come in Italia. Yeah? Io non sono esperto in questo tema in particolare, ma la E anche tu è cifra importante. credo che sebbene è minore che in altri paesi di Latino America, ma questa non è una situazione per sentirsi, no, orgoglioso, sì? Perché anche la cifra è è bassa che in altri paesi, è alta, no? Non ricordo,
non ricordo la cifra esatta, però posso essere una situazione nazionale per settimana, alcune cose così, no? Non so se o 100 mogli all'anno, non ricordo, però cioè, è una situazione che esistono molti programmi del Ministero della Moglie, no? E della Equità di Genere, ya, que buscano disminuire questo episodio di violenza, anche programmi per le uomini che sono le violentatore, no? Ya, è un tema molto molto importante nel Cile. Dunque, se posso dire la mia, andrò anche un pochino controcorrente probabilmente. Qui purtroppo cioè, stiamo parlando di tanti aspetti diversi, no? Dall'educazione sessuale all'educazione sentimentale, io ci metterei pure i fenomeni dell'identità di genere odierni, no? Che sono fenomeni tutti in rapido cambiamento, no? Sono fenomeni tutti e che sono difficilmente affrontabili con le armi tradizionali. L'educazione sessuale, a scuola puoi fare didattica, non puoi fare educazione emotiva. L'educazione emotiva è qualcosa che si vive, che non è che si insegna, no? È qualcosa che si può, che ne so, trasmettere attraverso la letteratura, no? Tutte e tre i miei figli un po' di nascosto hanno letto, che ne so, i libri di Federico Moscia, 3 metri sopra il cielo, Amore 14, questi qui, no? Un po' di nascosto perché lui diceva, "Oh, ma quella non bacia, quella non bacia." Un giorno una delle mie figlie mi ha detto, "No, senti un po', ma tu pensi che la solitudine dei numeri primi sia bello?" Non so, la solitudine dei numeri primi è un libro che parla di una coppia di adolescenti torturati, insomma, stanno malissimo, insomma, no? Tu pensi che quello sia un bel libro perché parla di sofferenza e tutto quanto, ma esistono pure delle storie così belle e tranquille. Io mi ricordo quando ero bambino io, tutto rocchettaro, che però ogni tanto mi andavo a sentire i Pooh, la musica, insomma, un po', diciamo un po' che parlava di amore, che parlava di sentimenti, che parlava di queste cose qui, no? E quindi quando dici nell'ultima slide il percorso loro o il percorso che la società si aspetta da loro, ma questi ragazzi devono stare dentro una società, sì o no? O devono essere tutti antisociali per avere una cosa loro? Cioè, questi fenomeni anche dell'identificazione della collettiva della, diciamo così, di quel processo di identificazione per contrasto, ma di appartenenza allo stesso gruppo, no? Quel belonging to the marking from, di cui parliamo spesso, no? La necessità di appartenere a un gruppo, di appartenere a un contesto sociale, tutto quanto, no? E poi, quindi, io direi che l'educazione sessuale e l'educazione sentimentale e l'educazione al rispetto, no? Dell'altro sesso, scusate, parlo dell'altro sesso perché io mi ritengo insomma ancora maschio, Degli altri sessi. vabbè, degli altri sessi, questo è un discorso su cui non sono ancora pronto effettivamente a dire a mia figlia che si può fare, no, si chiama con un nome femminile ma dice che è un maschio, però un maschio omosessuale, insomma c'è un po' di confusione per la quale ancora non sono pronto, diciamo così. Dicevo, è una battaglia da fare soprattutto culturale, non didattica, no? Io non lo so, la battaglia culturale, per esempio, ecco, sarebbe, cioè io quello che sto vedendo che succede in Italia, non so come vada giù in Cile, Andres, quello che sto vedendo in Italia è che nonostante ci abbiano la stessa lettura, no? Io ho letto un pezzo di Luigi Manconi, no? E un pezzo vabbè, non lasciamo perdere, di chi? Di destra, che sostanzialmente dicono tutte e due la stessa cosa, no? Che il fatto che ci sia questa ripresa del movimento femminista, specialmente nella sua veste intersezionale, quindi non più antimascolino come prima e così via,
mentre gli uomini in una situazione di difficoltà, i maschi in una situazione di difficoltà, e che quindi quelli che ammazzano sono i più deboli, no? Sono quelli che non riescono più a sentire un'autorità, a sentire più una cosa, che ne sono privi e che non sono pronti a negoziarla questa cosa qui. No? Ok, e quindi esce fuori questa cosa. Il problema è che questo si sta così radicalizzando, no? Che ci abbiamo una destra che ammazza, diciamo così, che dice è colpa vostra, e una sinistra che dice vabbè sì, è colpa del maschio, così. E diventa di nuovo una guerra tra i sessi, diciamo, del quale la politica si sta appropriando per motivi propagandistici, diciamo così, ecco, no? Scusate se non so se sono stato abbastanza chiaro da questo punto di vista. Queste cose, cioè, ognuno di noi ha un'identità poi propria, politica e tutto quanto, ma queste questioni, per piacere, lasciamole fuori dal fatto che la politica è diventata una guerra di slogan, che non è più una visione politica, sociale, una visione di progresso. Ormai la politica è diventata una campagna elettorale permanente e se una parte si appropria di una visione, una parte si appropria dell'altra, si va a finire, si perpetua questa sterile guerra fatta di slogan, ma che nei più cretini porta scusate, li chiamo cretini e basta, porta ai drammi che porta. Scusate, Cioè, ma è interessante quello che hai detto, soprattutto su questa continua lotta tra uomini e donne, e che è anche attizzata. Io credo che le società felici sono quelle dove gli uomini e le donne diventano complici. Il fatto che ci si spinga a odiarci e a lottare e avere identificazione è un momento brutto storico. Ora, al di là delle ragioni, cioè, non si valorizza, per esempio, il fatto che stando insieme cioè, si realizza qualcosa di più. Io ho visto che quello che do ragione a te, c'è molto marketing di pubblicità nella politica e non più una cosa, un'idea, un pensiero da portare avanti, no? infatti non Quindi bisogna più fare politica, ma bisogna fare ma questo, cultura. a me colpì una frase di Karl Non Kraus un'altra parola. che diceva: ora abbiamo la libertà di pensiero, il problema è ora troviamo il pensiero, no? Mi sembra che si applica molto bene alla nostra classe politica. Poi ho una mia sensazione, no? Cioè, partendo da Devereux, no? Implicito ed esplicito nella società, noi diamo molto valore all'esplicito, ma io nell'implicito, in questa tensione attizzata tra uomo e donna, ci vedo anche delle forme sotterranee di puritanesimo. Il puritanesimo tende sempre a dividere i sessi, qualsiasi esso siano, omosessuali, non omosessuali, uomo o donna, perché per il puritanesimo lo stare insieme tra sessi diversi è il nemico, è il nemico. In Olanda le grandi finestre non erano, come dicono loro, per la luce, ma che per 9 mesi all'anno avevano l'ombra. Era perché il puritanesimo li obbligava ad avere quelle grandi finestre perché potessero guardare dentro. Hai capito? Cioè questo è, ecco, io direi che bisognerebbe andare a guardare anche i fenomeni impliciti della società e soprattutto perché si tende a non armonizzare l'uomo con la donna e viceversa. Ecco, la tua è stata un sasso nello stagno, io ho rilanciato un altro sasso per vedere Ma cosa viene guarda, fuori. è una questione a cui non ho risposte mie, Nemmeno io, eh. perché, mm, però comunque credo che non possa essere né una questione didattica né una questione politica, diciamo così, no? No. A meno che non intendiamo per la politica l'etica della polis, allora tanto di cappello, però Sì, siccome quella oggi si parli di sono politica, d'accordo con te, ma dimmi quella per il momento è un augurio che ci eh, diamo, va bene? può essere soltanto una battaglia culturale, no? In cui poi, dai, diciamocelo tutti, noi ci troviamo a mal partito, forse ecco, gente, vedo la faccia di Giulia che mi dà speranza, no? Cioè, le altre stiamo tutte insomma un po' in un punto dove è difficile parlare con ragazzi di 20 anni di queste cose. Devo dire che a volte ci riesco, no? Però si deve raggiungere una cosa tale, e io non so l'atteggiamento
terapeutico, questi sono dichiaratamente paterno, diciamo così, no? Sì, ma Capito? loro vogliono il padre, però vogliono un padre che Perché no, i ascolta, ragazzi, quando arrivano un davanti padre al che terapeuta che ascolta ha vogliono. 66 anni, è inutile, non è che si confrontano, come dire, con l'esperto di psicologia, con l'esperto di se stesso, no? No, Si no, loro confrontano vogliono uno essere. che dice, senti, dimmi quello che devo fare perché mi pare non mi ha mai detto, cioè, no, stanno così. La legge, diceva una volta il padre, e vabbè, questo è un altro problema grosso, stiamo mettendo in tantissima carne al fuoco. Cioè, e questi loro, poi io sto parlando adesso da terapeuta, insomma, no? Sì. E che sono delle terapie completamente atipiche, quelle che faccio con gli adolescenti. Chiaramente sempre strategicamente orientate, no? Però molto atipiche, mi metto difficilmente a far moviole, e no? Molto più facilmente no? A fare altro. Non so quanto Andres è riuscito a cogliere di questo dibattito, perché mi sembra un po' anche... Mi è un po' difficile di capire qualcosa dice Renato per la sua velocità, per parlare, no? Mi è un po' difficile. Questo posso Guarda, dire che no, no. se Ya. posso sintetizzare, Andres, io l'educazione sessuale non la metterei nelle scuole, cioè, nelle scuole darei, che ne so, da leggere Ya. libri per adolescenti, per esempio, no? E poi parliamo di questo, no? Parliamone come se ne può parlare, non fare delle lezioni. Purtroppo io ho visto che a Sì. scuola hanno fatto delle lezioni sull'alfabetizzazione emotiva, che guarda, io gli avrei menato, mi sono stato zitto perché non potevo fare altro, no? Mhm. Sì. Capito? Queste lezioni come se le emozioni fossero qualcosa che si devono insegnare, che non si devono vivere, capito? No? Sì, no, no. Se ho capito bene, io sono d'accordo con quello che esistono tantissime situazioni che uno non può educare formalmente, che Oh, si educano sulla vita, no? Ya? esatto. Ma esistono tantissime come organizzazioni che buscano, no? Questa istituzionalizzazione, sì, del pensiero, del vivere, no? Nel Cile allora esistono tantissimi debatti, per esempio con tutto questo che sono le persone trans, transessuali. Io credo che in Italia possa essere un fenomeno similare, già se il paese, no? Se il governo deve finanziare il trattamento ormonale, no? Di queste giovani, no? Ehm, Esistono molte organizzazioni che buscano eh, limitare il funzionamento paternale dei genitori, scusi, dei genitori sulle decisioni sul bambino e sull'educazione di tutti i tipi, soprattutto per esempio sessuali, perché dicono che i genitori sono di pensiero antico, ya, e buscano una forma come limitare. E con questo non mi riferiscono solo sul transessuali, no? Mi riferisco sulla sessualità in generale, no? Ehm, e pertanto limitare tantissimo la volontà dei genitori dell'educazione sul bambino, ya? Perché se pensano che le genitori hanno un pensiero un po' antico. In questo io voglio vincolare con alcuna cosa che dicevano Ettore, non so, 15 minuti fa di questo di, come dello transculturale della gioventù. Ya? E io credo che effettivamente in paesi come Cile, che siamo in terzo mondo, no? E di alcune forme un po' lontano di Europa e degli Stati Uniti e del dibattito che esistono in tutto questo paese. Ma per le,
Scusi, io vivo vicino a una clinica, non so se capite l'ambulanza. Ehm, ma grazie sull'internet, ya, YouTube, TikTok, Instagram e tutte queste reti, sì, noi stiamo vedendo, sì, ya, questo, o ascoltando, leggendo questo dibattito, no, sulle diverse idee in tempo reale, e tantissimi giovani ya, ha una visione, m- come dire, tantissima più avanzata, se come che stiamo osservando, no, un dibattito per cui non tutte le generazioni sono preparate. Sì? Perché non ha la misma maturazione nel discorso, nel pensiero, sì? E pertanto se sembra un po' imposta, sì? ¿Ya? Come una specie come di, non so dire, di agenda, sì? Imposta, per cui non ha il sostento reale di un cambio, sì, di pensiero. Non so se potevo spiegare bene questa situazione, no? Ya? Pertanto, sì, non è come succedeva, no, prima sull'internet, ya? Che tutte le cose arrivavano qui, sì? 20 anni dopo, 30 anni dopo, sì, o una generazione dopo di questa evoluzione in Europa o questa evoluzione in Stati Uniti, no? Allora arrivano, sì, direttamente, sì, e ha fatto un cambiamento molto profondo in in un periodo molto breve di tempo, sì? E questo ha provocato una tensione, sì? Perché il cambio ha sido molto forte tra una gioventù, sì, e una, non so, adultezza, sì, che dovevano, sì, generare una modificazione molto veloce del pensiero, ya? Ma non credo che con il sostento sufficiente, no? Negli ultimi anni noi abbiamo un'evoluzione tantissime di una esplosione, per dire di alguna forma, della diversità, sì? E che allora sono avendo un po' come dire, di rebote, sì? Sì? Sì, un piccolo ritorno, sì? A posizione non tan favorabile sulla diversità. Sì, non so non so se mi ho spiegato bene. Sì. Avremo bisogno di più tempo perché poi, ecco, ora verso la fine dell'incontro forse riusciamo a mettere a fuoco un po' meglio le cose. Ehm, io vorrei dire molte cose, ma siamo un po' arrivati all'ora che dobbiamo chiudere. Mi piacerebbe, per esempio, sviluppare di più il tema di come la sessualità entra nell'affettività per costituire l'identità personale e quindi, per esempio, anche a livello di intervento terapeutico, quanto sia importante considerare gli aspetti della sessualità come un segnale di, che, diciamo, che fa vedere com'è difficile costruire un'identità e mantenere e costruire una coerenza del proprio significato. Cioè, mentre oggi invece abbondano le tecniche di psicoterapia che risolvono il problema sessuale come un qualcosa che va isolato dal contesto della persona, no? Quindi questo, io credo che per esempio se leggete gli interventi di Andrés che sono presenti sul nostro sito, a quell'indirizzo che abbiamo detto, pubblicazioni del pensiero gentile, e in particolare avevo segnalato quelle del 2011 e del 2015, potete andarle a trovare. Vedete quanto è importante questo discorso della sessualità proprio per
costruire un tema di identità. Oggi si va subito, per esempio, quando c'è una persona che vuole cambiare sesso, il problema non è quello di capire che cosa c'è, qual è il problema che la persona porta, che è un problema identitario, è un problema che non sa come costruire la propria identità, e si va dietro al tema sessuale, poi con posizioni, non so se era anche questo che voleva dire Renato, no? Ideologiche, no? A sinistra si dice che la persona deve essere libera di cambiare sesso come vuole, e a destra si dice che non lo deve fare. Anche questa sempre radicalizzata, senz'altro. Ecco, quando invece forse la persona ha bisogno di conoscere quello che gli sta succedendo, di potersi spiegare, come diceva Andrés nella sua presentazione, non riesce a spiegarsi quello che sta succedendo perché la sessualità viene presentata in forme troppo forti, troppo che non possono essere integrate da un ragazzo, da un adolescente, non le può tenere dentro, no? Le può solo seguire pensando che quello sia l'unico modello con cui può esprimere la sessualità. Le può seguire guardandole su internet, no? Sui media. Quindi credo che sarebbe utile tornarci un po' su questi argomenti con un po' di calma e di un po' più di tempo. E magari Andres, se puoi tornare un'altra volta e magari facciamo un incontro, approfondiamo questi temi che ci hai proposto. A mí me piacerebbe tantissimo parlare di questa ultravisione, no? Perché oggi ho parlato più di questa situazione nel Cile, sì? Ok? Ya, però possiamo ritomare questo argomento in un'altra occasione che mi ha particolarmente tantissimo senso per me. Ya? Eh, per me, io sempre lo dicono, no? Ovviamente la sessualità non è el acto sessuale, ¿no? No es el coito únicamente, ¿no? Hay tantísimas otras cosas, ¿no? ¿Ya? Pero en la sexualidad uno está, cómo se dice? Nudo se dice in Sì, sì? Cioè, sta nuda la mia identità, digamos, no? Sono questo che so. Diciamo che l'educazione sessuale la studi, l'educazione sentimentale la vedi, la vivi, no? Mm. sì, guardate, veramente leggetevi gli interventi di Andrés, perché io li ho letti oggi pomeriggio e sono molto belli e molto interessanti per capire meglio come la sessualità si integra in un discorso più ampio. Lui lo spiega molto bene, quindi Del basta resto andare... Andrés collaborava con i colleghi cileni, con Alfredo Ruiz, per esempio, e questi qui, quando si chiedevano che cos'è l'amore, no? Al tempo in cui Maturana scriveva Amor y Juego e Alfredo Ruiz interrogava Vittorio su che cos'è l'amore, e Andrés Molteno faceva parte di quel gruppo di studiosi, quindi sessualità, amore, sentimento, no? Non so se ti ricordi, stiamo parlando di eh, 30 anni fa, Andrés. Sì, sì, sì. Io qui nel Cile lavoravo moltissimo con Luis Oneto, sì? Mhm. Luis Oneto, mio amico, no? Particolare maestro, sì, allora. Sì, l'abbiamo sì, sì, conosciuto, sì, sì. sì, sì, sì. Sì. Anche ho Ma lavorato, conosco sia Alfredo Ruiz, a Zygmunt, Ferrer, sì. Vedo saluto, Ma, sì. sì, sì. Va bene, io chiuderei qui. Vi ricordo che il prossimo incontro sarà sempre su un tema adolescenziale, perché parleremo con Carlo Cheli sugli interventi preventivi e precoci nelle psicosi. Quindi anche qui parliamo di adolescenti. Tra l'altro questo è un tema di cui diciamo si parla poco, ma Carlo Cheli ha diciamo, tirato fuori un modo per intervenire appunto precocemente
che ha applicato nel suo servizio di Civitavecchia per cogliere gli inizi di una psicosi. Anche questo è un qualcosa che, insomma, che andrebbe conosciuto meglio. Quindi comunque ringrazio Andrés, che è stato veramente molto gentile, e ringrazio anche lo sforzo che ha fatto per parlare italiano e per cercare di portare il suo messaggio. Vi ringrazio a voi che siete rimasti fino a questo momento e alla prossima. Grazie. Grazie Bruce, Grazie a voi. Grazie. Grazie Grazie. Andrea, per le sue Grazie. chiacchiere. Ciao. Grazie a tutti, ciao. Ciao Ben Susanna. interessante. Ciao. Grazie a voi dell'ospitalità come sempre. Ciao. Buona serata a tutti e grazie. Serata. Grazie da Giuli. Grazie Ciao. sempre a Tutti, Paola buona per serata. l'organizzazione. Termino la riunione per tutti. Bene.